Magari ho giocato due partite Ah, avevi già idea Ce l'hai già il dito in o caldo Eh, wow, due partite Ragazzi, testa, concentrati Ti penso, barbara Sì, che sono Ronaldo Nazario Dari Mi devi andare più deciso E partire prima, sennò queste cose qui, sì Sì, vai in mezzo, vai in mezzo Vai in mezzo, vai in mezzo Madonna, che veneziano del cazzo, vedi Perché non gioca un'anime giocata a calcio Perché sennò ti tagliavano le gambe, zio bastardo Ero dietro che aspettavo la parte Palla Sono passato tra lui e la palla Cioè, non credo che sia fisicamente possibile Guardo con quella coda Deluxaurus Rex Guardalo, guardalo, guardalo Eh, vabbè, dai, dai Ci sta, ci sta, ci sta Ci sta, ci sta, ci sta Ah, va bene, va bene, va bene Ah, ok, ho capito Ragazzi, cioè, in due avete sviato una palla Eh, non l'hai buttata in porta Certo che l'ho buttata in porta Ma scusami, ma c'eravate in due Vi siete buttati sulla palla in due Nessuno dei due l'ha presa Ah, zio, ma l'hai buttata in porta L'hai puniti? Certo, assolutamente La punizione No, l'ho messata Eh Volano loro Dove me l'hai messo? Barbrù l'ho presa Dai, dai Dai, dai Porta in mezzo Piazza parla e porta in mezzo Di quanto l'ho messata? Ah, invece vicino Quanto sulla pocce Oh, ma guarda Dulux che mette nell'angolino Ma vaffanculo Bravo, frusta Vabbè Niente Io sono diventato un brocco incredibile Comunque Suorb Fenomenale Ragazzi Sono un problema in di geometria Ragazzi, abbiamo vinto, eh Sono morti Questo è pressing psicologico, eh Ma guarda Però sei esperto di queste cose It doesn't work with me Io gioco solo con quello Ma, ma chi è? Ma ragazzi No, non lo so Vai tranquillo Non hai boost Stai andando a uno all'ora Non passare la palla Ma ti guardi in giro Framdels Madonna di Cristo Cos'è che hai detto Framdels? Non si guarda in giro Non si guarda in giro C'è il collo zio cane Non è un arbusto Non è Cioè Vai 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 Esci, esci, vai vai E' Fergasm Rasta So fucking close Ok, se, se Vattene in culata Butta avanti, butta avanti No, quello è inieto Eh, no, no, non Non posseggo Tranquilla, tranquilla Bastardo No, Luke Tranquillo Su quel secondo palo Mettigli al mezzo Ma sto cazzo di un secondo Dura all'infinito Tranquil Meno male Meno male Meno male Guarda Godo veramente Non sto partito Oh, bacco No, te lo Eh, step In over time Tranquillo, step In over time Ho sbagliato Ho pensato la pia Bene Questo tira Bastardo Vabbè, dai Ho capito In mezzo Bravi No, ragazzi Ragazzi Questa era il goal Della vita La stramurt Da Thand Vai, vai, vai Butta dritto Butta dritto Non sto giocando io E comunque tendo ad alzarmi Dalla sedia E questo Stai dentro lo schermo Non puoi sbagliare Ma questo silenzio Dove va a finire Calma Incredibile Bello Ma Rust fa cagare Perché è in lobby Nadia entra Facciamo 4v4 Ma Nadia L'ho sempre Garriato Non mi piace Questa azione No Non è vero Cap Eh, ci ho provato Tu c'hai uno scudo ineluttabile Guarda Prodo di culo A pialla Guarda Caputana Vabbè, dai È chiusa Ragazzi Questa partita Si è chiusa Il team Bob È chiaramente vincitore La seconda mai chiusa Va bene Va bene Va bene Dai, allora Facciamo così Questa era al meglio di 3 Il primo try Però è il primo dei polli Quindi ripartiamo Dai, va bene Facciamo un'altra Lesgoski Lesgosi È così Ballon d'Or Lo sapete come continuava Dani? Non ne ho la più palle di idea Ah, non lo sai Ho capito Bravo Pensavo Pensavo c'è Lesgoski Che ci ci vengono Lo stesso team Su Fortnite Sì, è così Si creano delle connessioni interessanti Comunque Prenderebbe un infarto Non è vero La palla era perfetta Ma pensavo che la toccasse Dulux Invece si è fatta e fatta i suoi Lesgoski Vabbè Ah, ha segnalo Ha segnalo lui Ho capito Ha segnalo Ha segnalo Che si sta sentì male Ma Cos'è successo? Se tu lo vuoi Tu lo sarai Una di noi Questo era un loro Un assist per loro Era un appoggino Dimmi che era Delu Che l'ha toccata Dimmi che era Delu Per favore Vediamo chi l'ha toccata Rincoglionito Pelato Ma che cazzo fa Era la Ma ecco Testa di cazzo Da lì sotto Non arriva l'ossigeno Mi sa Eh, non ho bastardo Che tre centimetri in più Che cazzo Stupido Ma tre centimetri in più Di che cosa Scimmia Ma ha scoppiato Lo sapevo Incapace Uno marchigiano L'altro altro metri e dieci Capito Vabbè Ho capito però Dai dai Questo è body shame Scusami Cap Ti ho voluto dare un po' di support No, ha capito che si può passare la palla Mi sembra vero Buona Cap Buona Cap Vai Vai Frusta Bella sta bolla Fio di puttana Tua madre So Vabbè Ho capito ma Ho fatto ancora una palla Comunque I bump Le esplosioni Sono le cose che ho odio di più È colpo di nocciolina Nocciolina? Chi de muo? Oddio no In questo non me M'hanno ascoltato Mettendo nocciolina come cappello Sì sì no è chiaramente tua Frusta È chiaramente tua Qua pensa non t'ho bumpato E ti sei auto addobbato da solo Come è possibile? Voglio capire che ci fa lui di Cazzo ci fai all'angolo Porca matò Lascia cap No Cosa hai fatto? Qualcuno salti Rust settimo Madonna mia T'ha mischiato con Jack Attenzione Non ho parole Andato one Se tu lo vuoi Tu lo sarai Ma chiami come se io Dovessi essere lì Siamo in due Sei dietro Ma siamo partiti paralleli Io e te Sì no scusa No sei fulminato Ma sei paralleli Vedi adesso siamo paralleli Io e Klein Andiamo avanti insieme Sei rank merda Il massimo che hai giunto Quindi Rastone Ok Perfetto Le persone come te Non hanno diritto di parola Cioè non so se ti è chiara la cosa Ho capito Non è neanche diritto di voto Però purtroppo In quest'Italia molto democratica Anche le persone come te Possono votare e respirare Cioè ti facciamo percepire Di essere una persona normale Quale non sei Non è vero Ma per non discriminare le persone Con dei deficit Ti diamo la possibilità Di sembrare normale Capito? Ci hai fatto più angolo Ma sei a fare Grande Sei il numero uno Per esempio Scrivere nella chat di Billy Bella Scrivere nella chat di Billy Bella È un deficit Penso ci sta sul disco Dov'è? Oh ciao Cla Sei tu? Boh No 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 Ah ok Non so Eh non so Mi metto in difficoltà Non è vero Eh non mi aspettavo altro Dai un altro dentro Ragazzi comunque a voi fa male la vita Cioè crescere a voi fa male Non è vero Fake Fakeissima Guarda Questa è proprio una finta Guarda Velo Deciso 5 4 3 2 1 Ma che cazzo era? Era una ufficio Ah quando c'è il countdown Sì ci sta Dai vi diamo la rivincita ragazzi Ti genufletti? Sì però Voglio tirare tante parole Ma sono tutte bannate Grande vocabolario Molto esteso Per Frugas Esatto Porca madosca Gesù Cristo Dio Oh che cazzo fa? Sì Un altro Il primo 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 Beh Chi è? Che trucchetto Ci sta comunque Videogiocare con voi A questo gioco Videoludico Mi farà diventare come il marzone Ricordati che stasera Ancora non ho fatto Al momento Battute brutte Beh no io metto le palle in mezzo Sembra di giocato Messi nel 2019 Palla in mezzo Nessuno tira Ma vattene a fanculo Va metto le palle in mezzo Veneziano schifoso Porco zio Magari Madonna di Dio Gesù di Dio Ma come fa Dipende quanto è esagerata Quella R Gio Legioni Ma in mezzo Ci stavano andando Dove Anzi piuttosto che Ma due danine 2 a 1 Ricordatelo Sì Con oro È rimasta qua Eh sta lì Questa è più grande Dai Eccoci qua Perfetto Culo Quanto siamo Di nuovo Il regime Di nuovo messi 2 a 2 Zio Ma non avevo il bust Non potevo intervenire Questa cosa è un po Così Capito La sfiorata Van Dike in barriera Guarda ma poi in realtà Sì va bene Potrei essermi scordato Di prendere del bust Vado in retro Vado in retro Cosa sta succedendo Te lo stoppò la Bobby vai Dai però Raga Ce la fate a buttare la viglia In guitar Zio uno in porta Ci è rimanere comunque Una certa Guarda frutta Guarda frutta Perfetto E' colpa mia In un altro campo Va bene Eccoci qua Goal Vai papà Benissimo Vai vai Niente da fare L'ho angolato L'ho angolato In mezzo Raga Per più che così Sette secondi Non la facciamo cadere Calma La lasciamo passare Ragazzi Lasciate fare gol Se la tirava fuori Se li devo Penso Vai Veni uomini Se la giocano All'ultimo secondo Stallo la messicana Ah sì ma questi Hanno bettato Dell'orientatore Betz Ma che intato Che questa la portiamo A casa Ma per chi ci hanno preso Quelli che hanno bettato Fammi capire Riuscite Andate in mezzo A me freestyle Salta Triplo carpiato All'indietro Provate a giocarvela In mezzo Con le sponde Che qualcuno In volo C'è sempre Zio bastardo Ecco Sono boost O forse sì C'è un baps Eh non c'ho più Barba Barba Veramente Sei al limite Barba sei al limite Calma No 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 Mai c'è mai che ci esce Un pincia L'ho spinto L'ho spinto L'ho spinto L'ho spinto Anche se mi spinge Eh ma se cadevi dritto Con un bump Alla fine Cazzo è Cristo Dio Io così me lo immagino Il 6 gennaio Ma me l'ha messa Sto coglione Non è vero Non è vero C'è Guarda che pallonettina Dove viene Vabbè ma io pensavo Me la toccasse il capitano Pronto A contrastare Bodri ci ha provato Con le beppe Invece Bodri si dispiace Bodri Sono cose che accadono Effettivamente Sono cose che accadono